Si svolgerà sabato 13 febbraio alle ore 17 l'incontro della SEAP Dallicardillo Aragona in trasferta contro il Forte Messina per la quarta giornata di andata della prima fase del campionato di Serie B1 Girone E2. La partita sarà trasmessa in diretta streaming sulla pagina ufficiale Facebook della Pallavolo Aragona a partire dalle 16:50. Sentiamo intanto gli umori dell'allenatore Massimo Daggioni e del libero Federica Vittorio. Ma alla fine le dinamiche di gioco sono sempre quelle, le fasi sono due, no? Cambio palla e fase break, sicuramente bisogna avere un buon equilibrio tra le due fasi. Ecco, penso l'errore che si può fare quando si approccia una partita magari è puntare troppo su una delle due fasi, tralasciare qualche dettaglio sull'altra, alla fine serve un buon equilibrio per avere continuità. Questo indipendentemente dall'avversario. Nello specifico Catania Sant'Anna è anche un avversario molto molto forte, andiamo a giocare a casa loro e quindi ci aspettiamo una partita sicuramente intensa e difficile. Ma temo tutta la squadra, una squadra che ha un gioco molto veloce, che se trova i giusti automatismi diventa veramente difficile da contrastare. Noi naturalmente abbiamo anche le nostre carte da giocare, quindi cercheremo di rispondere colpo su colpo. Ma tantissime cose ancora, è normale che abbiamo giocato due partite dopo mesi e mesi, quindi la continuità soprattutto credo per tutti, non solo per noi, sia un capitolo sul quale si sta lavorando. Nessuna squadra può pretendere in questo momento di avere tutti i meccanismi rodati e già una continuità in qualche modo stabilizzata. E quindi bisogna interpretare bene i vari momenti della partita, lavorarci, cercare di avere meno su e giù possibile, meno sbalzi possibili tra i momenti in cui si gioca bene e i momenti in cui il gioco forza un pochettino, qualche fondamentale va a calare. Mi aspetto una gara complicata sotto tanti aspetti, è una squadra ben costruita, vengono da una sconfitta e sicuramente avranno voglia di riscatto. Ci sono delle buone giocatrici, Ambra Composto che stava qui l'anno scorso, sono guidate da un grande allenatore con cui ho avuto l'opportunità di lavorare, quindi dobbiamo cercare di approcciare bene la partita, soprattutto mentalmente. È la prima trasferta fuori casa, è da tanto che non giochiamo fuori casa, quindi secondo me l'approccio mentale sarà molto importante. Sicuramente danno molto morale, abbiamo lavorato bene e i risultati sono arrivati. Dobbiamo lavorare con umiltà e quindi affrontare le prossime gare stando coi piedi per terra e lavorando.